Gli vado l'aranzo, vado l'aranzo Aggiù Aggiù Vieni Ale, vieni, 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 vieni. Grande Ale. A Vari Ale, lo puoi mouvi tutto le mou. Vale, hai fatto giù, scusami. Dio, ci ha fatto la pella medine aci. Ma è questa abitica. Facciamo la conoscenza, facciamo la conoscenza, facciamo la colonna. Rimane sempre qua, basta, mi lasciami la colonna a me. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.